Si parte Get ready for a thing of you It's not Ah, vai! Forte! Non mi senti arrivare! Meraviglioso! Ah, vai! Non mi senti arrivare! Forte! Servo al guido! E guarda! Forte! Ora festeggiamo! Non mi senti arrivare! Sono così felice! Osserva guido e impara! Guido, è la macchina più veloce! Questo lo prendo io! Dai! Qualcunicato il rivale! Forte! Dai! Qualcunicato il rivale! Ora festeggiamo! Siamo arrivare guido e impara! Questo lo prendo io! Qualcunicato il rivale! Guido, è la vera macchina da corsa! vincerò io cominciamo subito meraviglioso arrivai osserva il guido e impara guarda! non potete arrivare osserva il guido e impara non potete arrivare questo lo attendo io sapevo di potercela fare guido è la macchina più veloce non potete arrivare osserva il guido e impara guarda! guarda! potete arrivare? vai serva il guido e impara vai meraviglioso guarda! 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 guarda!